nuovo mattino. Domani, penso il segreto anelito del ramo al notturno richiamo del vento, quando ha bocca di rugiada e odor di prime viole. Non so poesia migliore di questo occulto vivere del cuore a specchio del domani. Alla spola non resta più nulla di quelle. Tu, la barchetta di dolce legno d'olivo, ed io, il marinaio. Quanto camminammo! Ora voglio farlo un altro viaggio. È l'alba. Andiamo. Tintinna, spola sopra il mare con questi tuoi cannelli di fili d'oro. Ho vinto il timore del mio secolo di ferro, ma sono disarmato. Non ho che questo mio cuore. Leggete dentro il mio cuore. Troverete due nomi, Dio e poesia. Memoria del glicine. Tutti i miei sogni allora, e le speranze, gli sconforti e i silenzi. Padre mio, erano tua gioia e affanno. E vegliavi su me dal tuo balcone di glicine fiorito. Fiottano dissepolti dalle stelle i glicini dalle tue braccia smarrite. La terra pende dalle sue fiorite stagioni taciturne, alzano i carri, gelidi nubi e i crudi silenzi si rapprendono in strie cadenti. Età dei miei ricordi, un mare tranquillo mugola o i vetri iridati consumano la sera. Dario, questa non è una poesia di Mastroianni. No. No, in effetti questa è una poesia di Piero Bigongiari, Mazzo, per l'esattezza del titolo. Molto bella, Dario, veramente bella, ma che c'entra? E diciamo che hai appena letto Memoria del glicine, tu, giusto? E ho sentito un richiamo irresistibile a prendere sto libro che c'avevo in tasca. E tra l'altro vedi com'è bello qua, fiottano dissepolti dalle stelle i glicini dalle tue braccia smarrite. I glicini, ok. Ma che c'entra? Allora, Piero Bigongiari faceva parte di una corrente poetica, gli ermetisti toscani, di cui faceva parte, insomma, Mario Luzi, più volte candidato Nobel per la poesia, no? E sappiamo del rapporto tra Mastroianni e Luzi, e c'era una corrispondenza tra di loro, ansia di fraterne parole, ti ricordi, hanno vinto anche una cosa Il insieme? segmento anagrafico, Luzi, Bigongiari, quello che vogliamo, quello che volete a questo punto. Ma io mi chiedo in questo momento che c'è? Io sono venuto qua oggi per ascoltare le poesie di Felice Mastroianni e nient'altro, non mi interessa tutta quanta questa storiella. Quindi mi chiedo in questo momento che c'entra questo? Spiegatelo per favore. Va bene, va bene. Grazie. No, grazie a te intanto, davvero grazie. Va bene. E allora diciamo un'altra cosa. Io non ci sto, non ci sto. Cioè, dover parlare oggi di poesia e della poetica di Felice Mastroianni e farlo in questa maniera, magari con un bel leggio in nickel cromato, con metriche cadenzate, con la dizione perfetta, il rimo, il verso, a me non mi interessa. Io credo che così facendo non riusciamo a capire la necessità che c'è oggi di poesia e non riusciamo nemmeno a tradurre la poetica di Mastroianni. La poesia è sostanza dinamica, fluida, iridescente, cangiante. O la dobbiamo cristallizzare in questa maniera? A me non piace. Noi dobbiamo capire, dobbiamo andare nei luoghi di Mastroianni se vogliamo capire qualcosa. Dobbiamo ricercare le persone con cui è stato, sentire gli odori, sentire gli umori, quello che lui registrava e traduceva nelle sue poesie. Dobbiamo trasformarci in esploratori,
in degli scout, ecco cosa dobbiamo diventare, dei driver, metterci alla guida e guardare, registrare ogni istante, ogni particolare. E allora forse inizieremo a capire qualcosa, Strojanni. Scuola, per favore, la possiamo cominciare a vedere qualcosa? Così, non lo so, cominciamo a renderci conto un pochettino. Eccolo qua, riprese proprio camera car, grezzo, concreto. Ed eccoci arrivati a Platania, paese natale. C'è questa prima poesia che fa appunto, si intitola Platania. Eccoci qua, questo mio paese di platani nativo. Il mio paese dove sono nato, che prese nome dai platani, il paese del cuore mio, dei miei morti, della mia speranza, dove potrò un giorno finalmente dormire per sempre,